Cavalli agli ordini dello starter, Andrea Savarese. Ribadiamo otto in prima fila, tre in seconda. Rapporto di scuderia per i numeri 1 e 7, Felipe Rock e Fakir Rock, entrambi per la Sante Eusebio. Lo stesso vale per i numeri 4 e 10, Frenchi e Leggei e Figaro Griff, per signor Stefano Bondi. Si va, parte il Gran Premio Città di Napoli, arretrato Foli da Blufior. Tutti su di una linea al via. La rottura di Falco Killer Gar assume l'iniziativa Felipe Rock con ai lati Fabio B. Primo colpo di scena che ha visto il numero 4, ma adesso sbaglia anche Falco Killer Gar. Primi 200 metri in 13 e 7, Felipe Rock da strada a Fabio B. E così il portacolori della Biasuzzi assume il comando, si scatena un po', percorre il quarto d'apertura in un siderale 27 e 3. Felipe Rock agisce dalla seconda posizione in terza fascino, costruisce per linee esterne Fakir Rock. Completamento dei 600 in 41 e 7, sta volando questo Fabio B, un figlio di Man of Many Missions, che va a completare nelle mani di Antonio Simeoli i primi 800 metri in 56 e mezzo, spettacolo ad Agnano. Risale anche Fille K in scia Fakir Rock, terza pariglia per il numero 10, Figaro Griff. Primo giro in 1, 10 e 9. Fabio B all'avanguardia anche all'imbocco della penultima piegata. Ricusce il gap Felipe Rock, in anticipo sul compagno di colori Fakir Rock, appostato alla corda in terza posizione fascino Lewis, seconda pariglia per Fille K. Ultima frazione più lente in 15 e mezzo, riprende un po' fiato il leader, con un'altra in 14 e mezzo, un quarto intermedio in 30, lo scatto simultaneo di Fille K e di Far West B. Si aggiunge alla lotta anche Figaro Griff, spostato dallo steccato Felipe Rock, curva conclusiva con 4 in linea, ma quello più fresco sembra Far West B, che sopravanza Fille K, supera un po' tutti, all'ingresso in retta d'arrivo, dopo il miglio in 1, 55 e mezzo, va in chiaro vantaggio, fuga per la vittoria, fuga per la vittoria per questo Far West B che spacca i cronometri e va a vincere alla grandissima, mentre per il secondo c'è il ritorno mostruoso di Falco Killer Gar, li vediamo da vicino, è incredibile, comunque il vincitore si esprime a media di 1,12 secchi sul doppio chilometro, Falco Killer Gar fa un'autentica mostruosità e torna al secondo posto, terzo per Fortuna Drago, targato Font e quarto per il numero 5 Fille K, questo è l'arrivo probabile ed ufficioso della settima corsa ad Agnano, Gran Premio Città di Napoli, che ha visto lo splendido successo di Far West B, Tim Mellert, Roberto Vecchione, per i colori della scuderia Fera, il figlio di Maslille e Savanna B, si esprime a media di 1,12 secchi sul doppio chilometro. Grazie a tutti.